Ciao Paolo. Ciao Graziana. Vedo che sei tranquillo. Tranquillissimo. Finalmente, perché è stata dura, eh? È abbastanza lunga, sì. Dunque, dovevi rimetterti a posto la bocca, Sì. perché tu sei una persona che digrigna. E quali problemi avevi? Praticamente io avevo consumato tutti i denti sia dall'arcata superiore che l'arcata inferiore. E questo, a parte il fatto estetico che è importante dal punto di vista umano, c'era anche il problema della digestione, perché tanti cibi li dovevo non masticare perché non ce la facevo a masticarli. E Dovevo prendere provvedimenti. Sì. È stata una scelta pensata, perché tu avevi anche optato per Sì. il turismo dentale, quindi andare Sì, in Croazia. sì. Diciamo che il turismo dentale ho sempre avuto il dubbio di dire, se succede qualcosa nel dopo, non posso fare su e giù Italia-Croazia. Un conto uno dice ci va a ferie, ma un conto uno deve andare a curarsi in Croazia, diventa un problema, Tu vieni da Venturina, sì. in Maremma. Qui siamo a Viareggio, Sì. alla Iris di Viareggio, Sì. e qui c'è una bella sala operatoria. Sì. Ho conosciuto il dottor Cesare Paoleschi, che mi ha spiegato cosa avrebbe fatto e mi ha detto subito: guarda, per la parte superiore ci vorrà un po' di tempo prima di metterla fissa, e ho detto va bene, metteremo la mobile. Allora, il giorno dell'intervento tu sei stato addormentato, Sì. dolcemente, perché hai fatto una sedazione cosciente. Raccontamelo tutto. No, ho avuto, qualche giorno prima ho avuto il colloquio con l'anestesista, dove l'anestesista ha voluto sapere tutta la mia anemsi Tutta la tua clinica, storia, certo. la storia clinica. Quando ho valutato che questa anestesia era fattibile, il 9 giugno sono andato lì qui in clinica. Quando ho fatto questa anestesia, che io praticamente non mi sono manco accorto, e che mi hanno messo il lago in vena, e poi dormivo. Sereno, tranquillo. Quando mi sono svegliato era già tutto finito, mi hanno rifatto la panoramica per vedere se era tutto a posto, e poi mi hanno mandato a casa. Allora, facciamo tutto quanto il riassunto. Quel giorno, con il dottor Cesare Paoleschi, hai fatto 4 impianti nella parte inferiore e 4 impianti sulla parte superiore. Allora, 4 impianti, una protesi dopo 2 giorni fissa nella parte inferiore, Sì. un po' di attesa per il superiore, e dopo pochi mesi hai messo tutto fisso. E dopo pochi mesi ho messo tutto fisso. Come stai adesso? Bene, sto bene, mangio di tutto, non ho problemi di nessun genere. Ecco. Dopo l'intervento sei gonfiato? Il pochino è normale, però non quel gonfiore da dire uno non parla, uno non mangia, uno non... Poi Hai ho messo il ghiaccio. Hai avuto dolore? No. Un grosso dolore posso dire non l'ho avuto, ecco. Alla fine di tutto ti hanno messo un bite per la notte, eh? Hai un bel apparecchio per non battere più? Perché... L'arcata superiore sull'arcata inferiore. E come va? Te lo metti la sera? Bene, sì, la sera me lo metto, prima di andare a letto mi metto il bite, la mattina me lo ritolgo. Allora, mi stavi dicendo che adesso mangi? Sì, mangio di tutto, e non ho problemi assolutamente di nessun genere. Hai speso molto? Li hai spesi volentieri? Sì, no, se andava fatta. Il dottor Cesare com'è stato? È stato gentile, mi ha spiegato cosa veniva fatto, e su quello non ho mai avuto dubbi, ecco, avevo fiducia, ecco, su questa cosa qui. Ci vuole una cosa risolutiva, veloce, in modo da... E così è stato? Sì. In una giornata? In giornata ho levato tutto. E hai messo tutto? Io ho messo tutto. Perché hai messo, ripetiamolo, Sì. 4 impianti inferiori, parte inferiore. E 4 impianti superiori. Beh, insomma, adesso è tutta un'altra storia. Sì,
cambiata completamente tutto dal punto di vista sia della masticazione, della digestione, dell'aspetto fisico esteriore, ecco. Prima se magari ti facevi una foto non potevi sorridere perché ti mettevano in imbarazzo, o evitavi di ridere perché ti mettevano in imbarazzo. Ora non hai questo problema, che penso sia importante umanamente, ecco, parlando. Certo. In famiglia cosa ti hanno detto? In famiglia, i figlioli sì, erano contenti. Mia moglie all'inizio si è messa a ridere, poi però ha dovuto riconoscere che hanno fatto un bel lavoro. Grazie per averci raccontato la tua storia. Prego. Tanti auguri per tutte le cose che fai e facci un bel sorriso.